Un capolavoro assoluto. Cristo crocifisso in un cimitero ebraico. Un gioiello che Palazzo Thiene sta perdendo. Si tratta di uno dei capolavori di Giovanni Bellini, il maestro veneziano che con un'intuizione spiazzante si ribella ai canoni classici e fa quel che non era mai stato nemmeno immaginato, estrapolando Gesù crocifisso dal Monte Calvario e ricollocandolo in un ambiente del tutto atipico, un cimitero ebraico vicino a una città che sembra sfumare nell'irreale, se non fosse che vi si riconoscono edifici ancora oggi esistenti. E quella città è Vicenza. La storia di questo dipinto, che per anni è stato nello studio di Giovanni Bellini, si perde nei secoli. Quel che sappiamo è che quando BPV acquisisce la Cassa di risparmio di Prato, che deteneva la proprietà della crocifissione, il dipinto viene portato a Vicenza per una mostra e poi trasferito a Palazzo Thiene. È il 2011. A Prato protestano, viene organizzata una raccolta firme, si parla di ratto del quadro e le forze politiche toscane urlano allo scandalo. Un primo ricorso al TAR è del 2016, poi arriva il decreto della Sovrintendenza di Firenze che riconduce il gioiello di Bellini alla Galleria degli Alberti per affermato legame che il dipinto ha da secoli con l'area toscana, ma solo sotto la condizione sospensiva dello svincolo dal rapporto pertinenziale con Palazzo Thiene. Svincolo che oggi avviene con un atto della Sovrintendenza di Verona. Dunque, il capolavoro del Cinquecento, a quanto pare, dovrà tornare a Prato, nella Galleria degli Alberti, che però, attenzione, con il crack di BPV è finita nella bad bank. Ora, però, chi acquisterà l'opera dovrà tenerla in Toscana. A questo punto noi di Rete Veneta domandiamo: è ancora possibile fare qualcosa? E perché tutto è avvenuto nel silenzio delle associazioni culturali e produttive di Vicenza? Perché a Prato la politica insorge, vengono organizzate raccolte di firme e qui le istituzioni non dicono niente? E stiamo parlando di un dipinto che sì, è legato a Prato, ma lo è ancora di più a Vicenza, dove l'opera fu concepita e realizzata e dove il maestro colloca il crocifisso. Vicenza è la città raffigurata in questo capolavoro, sullo sfondo di un cimitero ebraico, in un silenzio tetro, un silenzio assordante come quello di oggi.